Il crocifisso è la testimonianza della nostra fede, povera ma sincera. Il Vangelo, lì possiamo incontrare Gesù, ascoltarlo, conoscerlo. Il crocifisso, segno dell'amore di Gesù che ha dato se stesso per noi. E poi una fede che si traduce in gesti semplici di carità fraterna, ma principalmente nella coerenza di vita tra quello che diciamo e quello che viviamo. Coerenza tra la nostra fede e la nostra vita, tra le nostre parole e le nostre azioni. Il Vangelo, il crocifisso, testimonianza. Che la Madonna ci aiuti a portare queste tre cose. Angelo, Domino, e Ave Maria. Ave Maria, grazia plena, Domino, e Tecmo. Benedita tu i mulieri, il benedito frutto bene. Il Vangelo, il crocifisso, segno dell'amore. Ave Maria, grazia plena, Domino, e Tecmo. Benedita tu i mulieri, il benedito frutto bene. Santa Maria, madre del Dei, ora pro nomi si peccatoribus. Procifino ora a mortis nostre, Amen. Ora pro nomi santa del Gennio. E divinificiamo in promissioni bus Christi. Grazie a tu a questo, Domino, metti bus nostri sincone. Utti angelo un zianti che si fili tu in carnazione con gli occhi, per passione meios e crucem, a resurrezioni gloria per tu capo. Per un in Cristo, un Domino, un Omer. Amen. Gloria a Patria, figlio e机 eterno, et in secula seculorum. Amen. Gloria a Patria, figlio e te Spirito e Santo. Se poterati in principio e nuca e sempre, et in secola, secolori. Gloria a Patria, figlio e te Spirito e Santo. Se poterati in principio e nuca e sempre, et in secola, secolori. Profideli Mosefugli, Re che metterna donai il Domo, Deus Perpetua Lugiais, Re che è santo in Pagno. Signomen, Domini, benedicti. Esos, nunc e Fusque in secola, Agiturum, nomi, nomine, Domini. We face each other in terra. Benedicat Vos, Omnibotent Deus, Pater, figlio e Spirito e Santo. Amen.